Ma ci credi che stavo fermo e non stavo morendo? Conta che a te non stanno sparando perchè sto proprio indietrissimo Ma ce l'ho solo io La parte più figa c'è te Eccomi Mamma mia quello sopra quanto è ignorante Passo sotto la macchina E' violenta sta cosa Oddio quindi e' mo' dovemo fa' quell'altra cosa? Fra poco Fra poco? Ehm Hanno smesso le sparacce Aspetta che io mi son un po' intrappolato La maggior parte del tempo l'ho passato volando No No Aspetta che c'è una bella mira del tizio che è Mamma Oh Tocavolo cosa ho passato? Nooo Nooo Ma dovevo capire Che voglio fare Oh C'è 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 Oh mamma mia Ecco l'aereo Preparate a saltare Auguri che cosa Sì guarda che queste cose Era facile Ma lo se lo fare Questa sclera ogni volta Ah è qua che la scrive Ma era sfuggita sta parte Sei sicuro che ce la fai fino a quest'ora? Sì beh non dovrebbe mancare tanto Non lo so Arriviamo e dovremmo Oddio C'è ancora la parte Eeeh Il motoscafo Ho spoilerato quindi mi silenzierò se lo sento No vabbè ma questa parte non era registrata Cosa stiamo facendo? Non dovremmo essere arrivati a 10 minuti Ok Che c'è Leo? Sì C'è l'ora di riuscire Sì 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 Leo Cosa Cosa Sì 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 Che diavolo succede? Ma no Ci aspettavano Emily Mio dio Emily Eri una sbirra? Davvero? Ma dai Spieghiamo il perché Guarda con che faccia poi Ah lo sapevo che non si Guarda affidava Cioè si può proprio fidare nessuno E? Chissà cosa succederà fa poco E questo? Ti pare che è questo con gli occhiali E' dalla polizia Ah ma la pena ci vede E' mo'? Eh però era più Cioè Spero Se avevamo la rivista Prima erano più belle le reazioni Eh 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 mi dispiace non c'è più la cosa della prima volta e non è stata registrata quindi è messo sorry mia fault mia fault e quindi vi farò vedere la vera storia di vincent beh visto che l'abbiamo già giocato fino alla fine puoi puoi far vedere entrati i finali vero uno dopo l'altro ragazzi noi abbiamo già registrato il finale di leo adesso ci tocca quello di vincent poi chi gioca con leo al pollice più veloce del west e quindi è riuscito ad accaparrarsi il finale di leo che vede vabbè farò in modo di perdere vabbè poi lo vedrete so there count it bello tutte le registrazioni e ovviamente è, puoi sempre confrattarmi no, non ho confrattato a nessuno, amico solo dicendo, sei un ragazzo di fiducia si, si, sicuramente sei qui ti fai che pensi? ah che pensi ah che pensavo è è piacere di fare un'azienda con voi te ok si finalmente oh no fai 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 il fatto è che questo saca va bene comunque sia a saltare in macchina no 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 Gary Gary officer down somebody get a damn ambulance Gary stay with me please li hanno sparato in fronte all'ambulanza e ancora ci penso somebody call an ambulance now do no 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 si in una strada? Che sei stupido? Sei tu stupido? Tutto va a riuscire sul tuo cuore Hai capito? Tu dovrai parlare a un momento Non mi sembra di lasciare un uomo Sì, lo so Non c'è solo una opzione Io prendo qualcuno James Se vuoi che vuoi Harvey e il Black Orlov Questo è il solo modo Mi metto in un cello in vicino Non Sei troppo vicino a questo, Vincent Tu dovresti sentire questo Gary era mio fratello Minuto e sangue E' morto per me Io lo metto in quella situazione Ho bisogno di fare questo E tu lo sai Solo facciamolo, James Tu sei sotto arresto, Leo E' terminato Ecco qua Niente di riuscire! Lo f***erò! Questo pezzo non è proprio cambiato A sto punto cambia un po' le impostazioni che ho fatto l'altra volta Invece di prenderti la pistola No, non ho capito Hai visto che alla fine ti ho preso la pistola Ah ok, sì Questa volta non lo farò Vai! Vai! La scena della... Di quando sono in macchina Non ho capito No, non ho capito Leo, devi fermare Si fermare Si fermare? Tu sei vero? Guarda, io conosco sei Che fai Che fai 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 Scusate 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 Leo, per favore Questo è vero Mi capisco che sei fai Ma hai dovuto capire Ma hai dovuto capire che è finito Ok? Scusate Vincent Hai niente di dire Niente di dire Niente di dire Niente di dire Mi sono davvero scusate Per tutto Per favore Per favore Scusate Scusate Non ho capito Non ho capito Scusate Scusate L'interno La forza polizia è dopo te Non c'è Non c'è Scusate Un'altra Scusate E un'altra Scusate Scusate No, così Però adesso c'è ancora la pistola Era più bello però Lo scontro con la pistola Sì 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 Io te la toglievo Tu andavi a sbattere Scusate